Modifica frigo del Riviera Garage con un frigo a compressore 12 volt. Abbiamo messo questo frigo 127 litri togliendo il suo precedente trivalente. Abbiamo alzato un pochettino il livello del frigo così da creare uno spazio inferiore dove mettere un bel cassettone. Adesso stiamo finendo le finiture. Comunque il frigo è un gran bel frigo, l'abbiamo provato, testato anche con il caldo, mai più birra calda. È un frigo che costa poco più di 700 euro, tutta la modifica fatta da noi ci è venuta a costare meno di 800 euro e siamo felici di avere un frigo messo bene e non avere più problemi con il compressore, non avere più problemi con i gas, eccetera eccetera.